Eccoci pronti per il Black Striding 2 del College Arrivate signori che mi devo posizionare dietro Eccoci Siamo pronti, sentite che potenza E noi siamo a buco? Siamo a buco, in seconda marcia Terza marcia Terza marcia Sento qualcosa vibrare, rompere Non riusciamo a salire di giri Siamo incarenati Quarta Seconda, riprendiamo Osservate il fumo È il momento di tornare i box, signori Non riusciamo a salire di giri Non riusciamo a salire di giri